questa rocca circondata dal verde dell'appennino toscano nasconde una storia importante qui nacque uno dei più grandi artisti di tutti i tempi michelangelo buonarroti antiche mura racchiudono il palazzo del podestà palazzo clusini nella corte alta tante chiavi tante porte tante cose da scoprire dove mi nascondo ah dietro lo schiavo barbuto ricordo come oggi questo di 6 marzo 1474 mi nacque un fanciulo mastio posigli nome michelangelo et nacque il lunedì mattina innanzi di quattro cinque ore et nacque mi essendo io potestà di caprese e da caprese nacque con queste parole ludovico di leonardo buonarroti annotò nel suo libro di ricordi la nascita del figlio michelangelo dove c'è un archivio c'è un tesoro il documento che attesta il battesimo di michelangelo alla presenza di nove testimoni vado a caccia di memori vado a caccia di memori vado a caccia di memori